Elliot Dedica a mia moglie A cui devo la gioia palpitante Che tiene ad esti i miei sensi nella veglia E il ritmo che governa il riposo nel sonno Il respiro comune di due che si amano E i corpi profumano l'uno nell'altro Che pensano uguali pensieri E non hanno bisogno di parole E si sussurrano uguali parole Che non hanno bisogno di significato L'irritabile vento dell'inverno Non potrà gelare il rude sole del tropico Non potrà mai dissecare le rose Nel giardino di rose che è nostro Ed è nostro soltanto Ma questa dedica è scritta finché altri la leggano Sono parole private Che io ti dedico in pubblico Thomas Elliot Non potrà poi